memoria passava a testa bassa l'aravviso anni la chiamo ed è la cipria è lei il primo aprile si una festa da trini nella casa di campagna e meno i morti ci saremo tutti tu sei invitato in nome di luisa e di tuo padre il nostro professore cosa ricordi di mio padre a me che in una gita senza aver bussato ci sorprese in mutande reggipetto tua sorella luisa trini e me siamo alla chiesa di sant'agostino che senza pari espose la memoria c'è una memoria che non è memoria